Ma un padre di famiglia. Biondo, ha belli lunghi, moro, maturo, bello, muscoloso, spalle larghe, ricco, belle braccia con delle vene in vista, gangster, cattivo, occhi verdi, muscoloso, tatuato, simpatico, pancetta, con la pancia, etero, mi raccomando etero, un po' effemminato, senza peli, un boss, molto alto, spirituale, barba, anche un po' stronzo, androgino e intelligente. Che non ti metta la lingua nelle orecchie. Esatto, e che non ti lasci la saliva che ti scende. Un uomo semplice, intelligente, tipo, non lo so, tipo briatore. Rodolfo Valentino. Jude Law. Benicio del Toro. Joaquin Phoenix. E' Iam Somander. Brian Molko. Tipo Jaycee. James Franco o... Gay gay. Cioè, basta che abbia... Simpatico, solare, e che mi svegli la mattina riempiendomi di baci. E con il pisello ho appoggiato la schiena. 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 E con il pisello ho appoggiato la schiena.